de adoración también, como hablamos la semana pasada. La semana pasada anunciábamos, hermanos, que vamos a tener una participación especial este día para alabar al Señor, y es la hermana Mary Joy. Dio ti benedica. Vieni qua per favore. Lei canterà al Signore un paio di canzoni que yo quiero que Elías me traduzca ahorita antes de presentar a ella, porque a mi hermano, a mí me perdonan, pero ya la edad, de verdad, ya no mucho le da uno para hablar así. Es una bendición muy grande, hermanos. Una benedizione molto grande, fratelli. Saber que el Señor está levantando jóvenes. Sapere che il Signore innalza i giovani. Jóvenes dispuestos a servirle con todo su corazón. I giovani disposti a servirlo di cuore. Jóvenes que han dedicado su vida, están dedicando su vida y su ministerio para alabar al Señor. Giovani che stanno dedicando le loro vite, i loro ministeri per il servizio del Signore. Y sobre todo en esta sociedad, hermanos, y en este tiempo en que vivimos. Ma soprattutto in questa società e nei tempi in cui viviamo adesso. Vivimos en los tiempos más difíciles de la historia. Viviamo nei tempi più difficili della storia. Pero damos gracias al Señor que también tiene siempre Déboras, siempre tiene Gedeones, siempre tiene Ruth que está levantando en estos tiempos. Ma ringraziamo il Signore che ci sono sempre delle Debore, dei Gedeoni, delle Ruth che lavorano in questi tempi. Y yo me alegro mucho con los jóvenes que Dios levanta, hermanos. E sono molto felice per questi giovani che il Signore alza. Bueno, los que están en medio de nosotros, desde luego. In particolare quelli che sono in mezzo a noi. Y también aquellos jóvenes que se han dedicado a escribir canciones para el Señor. Ma soprattutto quei giovani che si dedicano alla scrittura delle canzoni per il Signore. Con un mensaje que propone salvación y vida eterna. Con un messaggio che propone salvezza e vita eterna. Y que levanta el nombre del Señor. E che innalza il nome del Signore. Así es que Mary Joy, ella pertenece a un ministerio. Per cui la sorella Mary Joy appartiene ad un ministerio. ¿Y cómo se llama el ministerio? Hopeful. Hopeful music. Sí, en español sería como esperanza, más o menos, ¿verdad? Más o menos, hay esperanza. Sí, y esto es pues de bendición, hermanos. Ya hemos tenido algunas otras partecipazioni di questo ministerio. E questo è di tanta benedizione. Abbiamo già avuto altri fratelli partecipanti che ci hanno portato i loro ministeri. Y siempre nos han dejado mucha bendición. E ci hanno sempre lasciati le loro benedizioni. Y no dudamos que esta mañana de igual manera. E non dubitiamo che questa mattina sarà uguale. Así es que dejamos el tiempo ya. Per cui lasciamo il tempo alla sorella. Pace a tutti, Dio vi benedica. Per me è un onore essere qui in mezzo a voi, è un piacere davvero, si sente proprio che c'è la presenza di Dio qui in mezzo a noi e non vogliamo dare questo per scontato, perché a volte magari veniamo in chiesa e facciamo tutto come se fosse una routine. Però davvero vogliamo valorizzare quella che è la presenza di Dio e vogliamo valorizzare il fatto che Dio è proprio qui in mezzo a noi. Amen. Io ringrazio Dio perché Lui mi dà la possibilità ancora una volta di essere qui e di portare quella che è un po' la mia testimonianza, la mia esperienza, quello che Dio ha fatto nella mia vita. Io, sapete, sono nata in una famiglia cristiana, quindi già da piccola io andavo in chiesa, leggevo la Bibbia, però mi ricordo che quando ero più piccola i miei amichetti mi dicevano: ah, ma tu segui Dio perché i tuoi genitori ti hanno detto di farlo. E quindi non sei tu, sono i tuoi genitori che ti impongono di andare in chiesa, ti impongono di pregare e tu non è che puoi fare altrimenti, devi per forza seguire loro. E allora un po' questa frase mi è sempre rimbombata nelle orecchie perché dicevo: non voglio che dicano questo di me. E allora c'è stato un giorno in cui questa cosa è cambiata. Perché? Perché ho preso una scelta, ho preso una decisione e quella decisione ha cambiato completamente la mia vita. Non lo dico perché
che può sembrare magari una frase fatta, ma perché davvero è stato così. Perché ho accettato Gesù e ho chiesto a Gesù di entrare nella mia vita davvero in un periodo molto particolare. Sapete, sicuramente ricorderete il periodo del lockdown, della quarantena, quando c'è stato il Covid, no? Ed eravamo tutti chiusi nelle nostre case, avevamo un sacco di tempo. Non so se vi ricordate, magari qualcuno ha iniziato a cucinare, qualcuno si tagliava i capelli da solo, perché avevamo tanto tempo a passare da soli, chi ha iniziato a, non lo so, a cucire. E io ho detto, Signore, ma io che cosa posso fare? Cosa farò io invece? Anche perché quello che io studiavo era la musica e quindi dato che stavamo attraversando quel periodo particolare dove molte attività avevano chiuso, dicevo, ma io che cosa farò? Non riuscivo più a vedere quello che era il mio futuro. Però quando ho incontrato Gesù, gli ho detto, Gesù, fammi vedere qual è il piano che tu hai messo nella mia vita. Io non lo so che cosa farò, ma so che il tuo piano è perfetto. Amen. E in quel momento io mi ricordo che quando lo incontravo e passavo le mie giornate così a coltivare i miei doni, a suonare, Dio mi ha dato delle canzoni che si trovano nel mio album oggi. Quello che io ho seminato 5 anni fa si trova nel mio album oggi. Dio mi stava dando delle canzoni, più io mi avvicinavo al mio creatore, più riuscivo a vedere il motivo per cui ero stata creata, perché Lui mi stava dando uno scopo in quel momento, mi stava dando un'identità, mi stava dicendo, guarda, io voglio fare questo attraverso di te, anche se non sapevo come l'avrebbe fatto, però io ho creduto, mi sono affidata a Lui e grazie a questo dopo 5 anni riesco a vedere i frutti di quello che Dio ha seminato nella mia vita. Amen. Lo dico perché davvero voglio incoraggiarti ad avere un incontro personale con Dio, ad avere un appuntamento personale con Lui, perché questo è stato quello che ha cambiato la mia vita e sono sicura che se l'ha fatto con me può farlo anche con te. Amen. E dopo questo momento, insomma, in cui ho accettato Gesù, ho iniziato a servirlo, io, sapete, vengo da una città nel sud Italia e mi sono trasferita a Torino, che è dall'altra parte dell'Italia, sono 1000 chilometri da casa mia. Quando avevo 19 anni, 20 anni, mi sono trasferita e ho iniziato a studiare, mi sono trasferita per studiare. E quindi ho iniziato a frequentare questa accademia, ma ho iniziato ad avere dei problemi perché ero a 1000 chilometri da casa mia, ero da sola. Sapete, l'accademia che io frequentavo, questa scuola, non è come un'università, non è facoltativa che puoi scegliere o non scegliere di seguire le lezioni. Lì non c'era una possibilità, lì dovevo entrare tutti i giorni a un certo orario e c'erano dei giorni in cui magari uscivo anche alle 10 di sera e questo poteva capitare anche per mesi e mesi. E quindi a metà di questo percorso scolastico le cose iniziarono a farsi davvero difficili, perché io non è che tornavo a casa e trovavo la mamma, un papà che mi preparava un piatto, che mi lavava i vestiti, che mi faceva trovare belli ordinati. Quando poi tornavo a casa dovevo fare tutto da sola e quindi questo già dopo un po' di mesi ha iniziato a rendermi un po' le giornate complicate. Dopodiché ho iniziato ad avere anche dei problemi economici e questo mi ha portato a dover trovare un lavoro e anche a lavorare il weekend per cercare di autosostenermi. Ho iniziato a frequentare una chiesa, a servire in quella chiesa e un po' tutte queste cose. Non so se vi è mai capitato, ma mi facevano arrivare il fine settimana con un peso, come se quella sensazione di peso, come se tutte le cose che io stessi facendo durante la settimana mi stessero creando qualcosa sulle spalle. Eppure dicevo, no, ce la posso fare, però mi rendevo conto che la mia relazione con Dio non stava andando tanto bene, perché anche se non mi ero persa comunque nelle amicizie, nel mondo, io non stavo più coltivando la mia relazione con Dio.
ero così presa dalle cose che mi stavano succedendo, ero così focalizzata da tutte quelle cose che ero impegnata a fare, che io non riuscivo a trovare neanche un momento per pregare, per leggere, per passare del tempo con Dio. E purtroppo quando ci allontaniamo da Dio, il diavolo prende subito piede, il nemico inizia subito ad entrare. Perché questo mi ha portato stress e lo stress mi ha portato ansia e dall'ansia sono caduta in depressione. Ho iniziato a vivere degli attacchi di panico, non riuscivo a fare più niente perché tutto quello che io facevo non riuscivo a uscire dalla mia stanza perché mi sentivo imprigionata da quello che era il mio stato, da quello che era la mia condizione. Fisicamente non avevo niente, stavo benissimo, ma il nemico ha iniziato a toccare la mia mente. Quante volte stiamo bene, viviamo bene, ma il nemico ci dà sempre un motivo per stare male, per cercare quella cosa negativa. Ed è stato proprio così. Io mi sentivo trascinata dal mondo, non avevo più le risposte per niente. Sentivo questo peso, dicevo, la prima cosa che mi veniva in mente da dire, non so se vi è mai capitato, la prima cosa era proprio: Dio, dove sei? Dov'è Dio? Dov'è Dio quando siamo chiusi nella nostra stanza, quando stiamo combattendo le nostre battaglie, quando piangiamo e nessuno vede le nostre lacrime, nessuno capisce in profondità del nostro cuore il nostro dolore. Ma sapete, Dio è proprio dove noi lo mettiamo, perché io in tutto quel tempo a Dio l'avevo messo in un angolo. E non era Lui che si era allontanato da me, ma sono io che mi ero allontanata da Lui. Ma quella condizione di schiavitù non mi faceva stare bene. Io davvero ringrazio Dio per questo, perché Lui ci ha liberato dalla schiavitù del peccato, Lui ci ha liberato dalla schiavitù del nemico. Tu credi questo? Io lo credo. E mi ricordo che in quel momento, in quel periodo, io chiamai il pastore della mia chiesa e gli dissi: pastore, che cosa devo fare? Non so più che cosa fare della mia vita. Magari torno a casa, lascio tutto. Dammi una risposta. E il pastore mi disse: non puoi cercare una risposta da me. Cerca Dio. Sarà Lui a darti una risposta, sarà Lui a dirti qual è il prossimo passo che devi fare. Ritorna a Lui, ritorna al primo amore e Lui si mostrerà nella tua vita. Amen. E io ho fatto proprio questo, ho cercato Dio. E sapete, a volte magari cerchiamo Dio, io lo faccio, io cerco Dio con i segni, dico: Dio, manda questo, manda la pioggia, fammi vedere quella cosa, allora so che sei tu. Però ci dimentichiamo che la cosa più perfetta, il dono più bello che Dio ci ha fatto, con il quale Lui ci parla, è proprio la parola di Dio, è proprio la sua Bibbia, dove noi troviamo le risposte alle nostre domande, troviamo una guida, le indicazioni per la nostra vita, è proprio la sua parola. E sapete, la prima cosa che ho fatto è stato proprio questo: aprire la Bibbia e dire: Dio, adesso voglio tornare a te. Voglio ritornare al primo amore, come dice anche un brano. E sapete, Dio mi ha risposto. E mi ha risposto con un salmo. Io lo voglio leggere con voi. Si trova in Salmi 42, da 1 a 5, che dice così: come la cerva anela i rivi delle acque, così l'anima mia anela te, o Dio. L'anima mia è setata di Dio, del Dio vivente. Quando verrò e comparirò al cospetto di Dio, le mie lacrime sono diventate il mio cibo, giorno e notte, da che mi dicono continuamente: dov'è il tuo Dio?
Ricordo con profonda commozione il tempo in cui procedevo con la folla e la guidavo alla casa di Dio, tra canti di gioia e di lode di una moltitudine in festa. Perché ti abbatti, anima mia? Perché ti commuovi in me? Spera in Dio, perché io lo celebrerò ancora. Egli è la mia salvezza e il mio Dio. Amen. È o non è una risposta? Gloria a Dio. Lui mi stava dicendo proprio questo verso dice proprio perché ti abbatti. C'è un'altra versione che dici perché piangi. Mi stava dicendo proprio perché piangi, che cosa sta succedendo nella tua vita. Questo problema è più grande di me, che sono il Re dei Re, che sono il Signore dei Signori, che sono il Creatore dei cieli e della terra. Questo problema che stai vivendo è forse più grande di me. Lui mi stava dicendo in quel momento, spera in Dio, perché io lo celebrerò ancora. Lui mi stava dicendo spera, mentre io stavo soffrendo. Immaginate che state soffrendo e qualcuno sta dicendo spera. Come fai a sperare quando soffri? Quando quello che vedi davanti a te è il dolore, quando stai provando dolore, sofferenza e Dio ti dice spera, spera, perché io lo celebrerò ancora. Lui è il mio rifugio, la mia salvezza, il mio Signore, il mio Dio, il mio Padre, il mio Pastore. Lui non mi lascia, non mi abbandona mai. Gloria a Dio per la sua fedeltà. Gloria a Dio perché Lui è un Dio fedele e veritiero e colui che l'ha scritto è potente di operare. Amen. E davvero Dio ha mantenuto la sua promessa, perché da quel dolore è nato un canto di gioia, è nato un canto di adorazione. E grazie a Dio si trova nel mio album oggi. Io posso condividerlo con le persone, io voglio condividerlo con voi questa mattina, questo brano che si intitola Dove andrò. E mi farebbe molto piacere se voi cantaste insieme a me e se potessimo adorare Dio tutti insieme. Quando inizio a pensare a quello che sarà, i miei occhi si offuscano e non vedono la verità. Non so dove io andrò, so che sei vicino a me. Non importa che sarà, voglio stare accanto a te. La tua parola è una lampada al mio piede, sarà vera luce per chiunque crede. Dove andrò? Solo tu hai parole di vita eterna. Io dove andrò? Lontano da te. Solo tu, Padre, mi sai amare come nessun altro è capace di fare. Solo tu, Gesù. Mi hai investigato e mi conosci, mi comprendi da lontano, in ogni mio pensiero, in ogni parola del mio cuore. Guardo in alto e tu ci sei, nei momenti bui sei qui, a tua destra mi condurrà oltre ogni avversità. Perché ti abbatti, anima mia? Dimmi perché piangi. Spera in Dio perché tu lo
celebrerai ancora Dio. Dove andrò? Solo tu hai parole di vita eterna. Io dove andrò? Lontano da te. Solo tu, Padre, mi sai amare come nessun altro è capace di fare. Ma io dove andrò? Lontano da te. Solo tu, Padre, mi sai amare come nessun altro è capace di fare. Solo tu, Gesù, solo tu. Amen, gloria a Dio. Amen, gloria a Dio. Davvero, come dice la Bibbia, la sua grazia si era dimostrata nella mia debolezza. La sua grazia basta nella nostra debolezza, perché anche quando io mi sentivo debole, in Lui io ero forte, in Lui avevo una speranza e questo mi faceva sentire forte, perché questo momento mi ha dato la spinta, no? Come quando tocchi il fondo, ti dai una spinta per risalire ancora più in alto. Questo momento mi ha dato la spinta per avvicinarmi ancora di più a Dio, perché tutto quello che io vedevo intorno a me mi sembrava incerto, ma Gesù ha detto che Lui è quella roccia dove possiamo costruire la nostra casa e anche se arriva la tempesta non si smuoverà mai. Ed è stato proprio così, perché ho imparato che a volte Dio nelle situazioni difficili non cambierà quella situazione che magari stiamo vivendo, anche se magari chiediamo a Dio: ti prego, fai questo miracolo, cambia questa situazione difficile, perché Lui si utilizza di questo processo nella nostra vita per cambiare il nostro cuore. Lui potrebbe cambiare quella condizione, ma quella condizione sarebbe qualcosa di temporaneo, ma Lui vuole cambiare, Lui vuole forgiare il nostro cuore affinché possiamo essere eternamente più simili a Lui, sempre più simili a Lui, a Gesù, alla perfezione. E questo a volte comporta che dobbiamo attraversare il processo, le difficoltà nella nostra vita, perché io non so se vi è mai capitato quando attraversiamo magari una difficoltà, diciamo, io non riesco più a vedere le cose allo stesso modo, perché io ho passato questo nella mia vita. Questa cosa mi ha fatto cambiare il mio modo di vedere, il mio modo di essere. Le situazioni a volte ci cambiano e questo Dio vuole fare attraverso anche le situazioni difficili che succedono nella nostra vita, ma con una speranza che Dio è con noi in ogni momento, in ogni tempo, nella tempesta, nella gioia, nel dolore. Lui non ci lascia e non ci abbandona, e gloria a Dio per questo. Amen. Per concludere con voi il messaggio che io voglio lasciarvi, il mio album che è intitolato Acqua Viva ed è ispirato a un brano che si trova, a un versetto che si trova in Giovanni 7,38, che dice: chi crede in Lui, come ha detto la Scrittura, da dentro di Lui sgorgeranno fiumi di acqua viva. Amen. L'acqua viva, sapete, la sua presenza è quella aria fresca che porta nella nostra vita quando lo facciamo entrare nelle nostre relazioni, nella nostra vita. E Gesù stava dicendo proprio questo: se tu lasci che il mio spirito possa entrare nella tua vita, se lasci fluire lo Spirito Santo,
tu riceverai una benedizione, ma il verso dice anche sgorgeranno fiumi di acqua viva da dentro di te. Questo vuol dire che anche le altre persone vedono quello che succede, vedono la tua vita e tu puoi essere una benedizione anche per le altre persone, per le persone che hanno bisogno di Dio, e tu puoi essere una benedizione dovunque ti trovi, al lavoro, a scuola, al bar, al supermercato, alla fermata dell'autobus. Non diamo un limite davanti a Dio, lasciamoci usare da quella acqua viva di cui non avremo mai più sete se un giorno la facciamo entrare nella nostra vita. Questo è il messaggio che io voglio lasciarvi, e vorrei cantare con voi quest'ultimo brano che si intitola proprio Acqua Viva. Amen. Spirito si muove un sussurro che riempie il nostro cuore. Vogliamo più di te, apri le porte, che scenda su di noi una pioggia forte. Acqua che scorre in me, più sete non avrò. Fuoco che brucia dentro me, farò nella notte, io ti seguirò, ogni tua promessa io conserverò. Elohim, tu sempre sarai. La creazione mi parla di te, tu dipingi il mondo e tutto è possibile. Tutto ciò che ho è questa canzone, tu sei la melodia delle parole. Vogliamo offrire a te l'adorazione, l'odore profumato di un olio consacrato. Acqua che scorre in me, più sete non avrò. Tu sei fuoco che brucia e bruci dentro me. Lui è il faro nella notte, io ti seguirò, ogni tua promessa io conserverò. Io conserverò. Questa è una dichiarazione, la vuoi fare con me? Vogliamo essere strumenti nelle tue mani, fonti di acqua viva per il domani. Amen. Gloria a Dio. Amen.
Per concludere, come aveva detto anche il pastore, io nella mia vita mi dedico solo a questo, quindi io sento che Dio mi ha chiamato a fare questo e io ogni weekend giro le chiese per portare la mia testimonianza, la mia musica, quello che Dio ha messo nella mia vita. E semplicemente se ti sei sentito benedetto, se senti che Dio ha parlato alla tua vita, o se solo anche vuoi benedire in qualche modo il mio ministero, c'è un modo per farlo e si trova proprio in fondo alla sala, c'è un tavolino con delle tazze, le maglie, qualcosa che può sostenere il mio ministero, perché io non vengo stipendiata per questo, quindi davvero Dio provvede a tutto e Dio è un Dio fedele. Gloria a Dio per questo. Quindi se tu ti sei sentito benedetto in qualche modo, sappi che vuoi acquistare qualcosa, non solo stai acquistando qualcosa che magari ti può piacere o puoi regalare anche, dato che sta per arrivare Natale, quindi può essere anche un messaggio per chi non crede, una benedizione, perché ci sono delle frasi cristiane, però sappi che stai acquistando qualcosa che ti piace, ma anche stai dicendo sì a quello che io sto facendo, stai dicendo sì al mio ministero e lo stai sostenendo. Quindi questo è... Vi ringrazio ancora il pastore Elias per tutto e Dio vi benedica. Amén, gloria a Dios. Bien, hermanos, sí, al final ahí va a estar una mesita, si usted quiere y puede colaborar, es una bendición hacerlo, hermanos, ¿verdad? De diferente manera sembramos nosotros en el reino de Dios, en la obra del Señor. Muy bien, vamos a prepararnos, hermanos, para ver un poco también la palabra del Señor. Adesso ci prepariamo per guardare e vedere la parola del Signore. Y vamos a ver en la Biblia el libro de Apocalipsis 19, del 7 al 8. E leggeremo nella Bibbia il libro di Apocalisse, capitolo 19, del 7 al 8. Capitolo 19, versetti 7 e 8. Sí, andiamo. Rallegriamoci e giubiliamo e diciamo a Lui la gloria. E diamo a Lui la gloria, poiché sono giunte le nozze dell'agnello e la sua sposa si è preparata. E le è stato dato di vestirsi di lino fino, risplendente e puro, poiché il lino fino sono le opere giuste dei santi. Amén. Gloria a Dios. Y a ella se le ha concedido que se vista de lino fino, E le è stato dato di vestirsi di lino fino, lino limpio y resplandeciente. risplendente e puro. Y aquí vamos a poner atención porque el lino fino es las acciones justas de los santos. E qua facciamo attenzione perché il lino fino sono le opere giuste dei santi. Amén. Lo declara la palabra del Señor y así es. Amen, lo dichiara la parola del Signore e così è. Una iglesia que se prepara para ser la esposa de Cristo Una chiesa che si prepara per essere la sposa di Cristo debe conocer también la forma como Dios la está preparando. deve conoscere la forma, le modalità in cui Dio la prepara. Porque la iglesia que Dios está preparando para ser su esposa debe de tener un vestido ya establecido. Perché la chiesa che si sta preparando per essere la sposa deve avere un vestito prestabilito No sigue la moda de este mundo. e non segue la moda di questo mondo, No es la moda actual, non è la moda attuale, sino que es un vestido que Dios mismo lo ha establecido para que se vista su esposa. ma è un vestito scelto e stabilito da Dio affinché la sua sposa si vesta. No es cualquier tela con la que se sienta bien la esposa. E non è qualunque tessuto con cui si senta bene la sposa, No es el diseño que escoja la iglesia, non è il design scelto dalla chiesa, sino que es algo ya establecido por la palabra del Señor. ma è un qualcosa di prestabilito dalla parola del Signore. Lino fino Lino fino no es copia barata. e non è una coppia decadente, Debe de ser un lino que ha sido ya propio, establecido por el Señor, deve essere un lino proprio e stabilito dal Signore y no algo que parece lino, pero no es, pero parece. e non un qualcosa che sembrerebbe essere lino ma non lo è.
Ahora, la Biblia dice que también el lino son las acciones justas de los santos. Ed ecco che la Bibbia dice che il lino fino sono le opere giuste dei santi. Y sí es cierto, hermanos, que nosotros somos salvos no por obras, Ed è anche vero che noi siamo salvi non per le opere, pero sí las obras van a contar mucho para llegar a ser la esposa de Cristo. ma le opere conteranno molto per arrivare ad essere la sposa di Cristo. Y de eso vamos a platicar un poco esta mañana acerca de las características de la novia de Cristo, Ed è di questo che parleremo questa mattina, delle caratteristiche della sposa di Cristo, enfocado en aquella mujer llamada Ruth. focalizzandoci su quella donna chiamata Ruth. Ruth, que fue una mujer que fue elegida para Ruth. ser la esposa de Booz. Ruth, che è stata la donna scelta per essere la sposa, la moglie di Boaz. Y en las actitudes de Ruth vemos también una figura, una sombra de lo que ha de ser la iglesia. E nel comportamento e negli atteggiamenti di Ruth vediamo la figura di ciò che sarebbe stata poi la Chiesa. Y vamos a ver algunas características que tuvo Ruth, hermanos, E adesso vediamo alcune delle caratteristiche di Ruth, fratelli, y que fueron aquellas por las cuales Booz puso sus ojos en ella. e sono quelle per cui Boaz ha posto il suo sguardo su di lei. En primer lugar, en Ruth capítulo 1, verso 16, In primo luogo, nel libro di Ruth, capitolo 1, versetto 16, Ruth dijo unas palabras que quedaron para la memoria. Ruth ha pronunciato delle parole che sono rimaste per la memoria. Cuando estaba siendo incitada para volver atrás, Quando era stimolata per tornare indietro, ella misma declaró estas palabras y dijo, tu pueblo será mi pueblo lei stessa ha dichiarato e pronunciato queste parole. y tu Dios será mi Dios. Il tuo popolo sarà il mio popolo e il tuo Dio sarà il mio Dio. Y donde quiera que tú murieres, E ovunque tu morirai, ahí moriré yo. io vi morirò. Eso quiere decir que la definición y la decisión que ella había tomado Per cui qua bisogna sottolineare che la definizione, la decisione che lei aveva preso era por el resto de su vida, era per tutta la sua vita, hasta la muerte. fino alla morte. Así cuando conocemos nosotros al Señor, Per cui quando noi conosciamo il Signore, no es mientras las cosas vayan bien, non è soltanto per quando le cose vanno bene, no es mientras veamos bendiciones, non è nel mentre che vediamo le sue benedizioni, sino hasta que el Señor venga o nos lleve con Él. ma finché Lui verrà o ci porterà con Lui. Si alguna persona dice, sí, yo soy cristiano, a ver qué sale. Se una persona dice, ma sì, io sono cristiano, vediamo com'è. Si va bien, pues ahí estoy, si no, pues ya vemos qué vamos a hacer. Se va bene io ci sarò, altrimenti vedrò cosa fare. Esta persona no está definida definitivamente. Questa persona definitivamente non è definita. ¿Por qué? Porque tiene solamente un deseo de hacerlo. E perché? Perché ha semplicemente il desiderio di fare. Y la palabra del Señor es clara y contundente con nosotros, hermanos, Ma la parola del Signore è chiara nei nostri confronti respecto a estar firmes y definidos, rispetto all'essere fermi e definiti, de estar estables en nuestra fe. di essere stabili nella fede. El creyente que agrada a Dios Il credente che è grato a Dio, o che gradisce il suo cuore, no es aquel que vacila según las circunstancias, non è quello che ha dell'instabilità a seconda della circostanza, sino aquel que permanece firme en su compromiso con el Señor. ma è quello che rimane fermo e stabile nel suo compromesso con il La Signore. Biblia habla de tener doble ánimo. E la Bibbia ci parla di avere un doppio animo. Y ese doble ánimo nosotros lo debemos de comprobar si existe en nuestra vida. E noi dobbiamo provare per vedere se esiste questo doppio animo nelle nostre vite. Porque el cristiano no tiene que ir en una montaña rusa Perché il cristiano non deve vivere come una montagna russa en su relación con Dios. nel suo rapporto con Dio. Que algunos cuando sale el sol se están muy arriba, Perché alcuni quando sorge il sole si sentono in alto, pero cuando es día de lluvia andan volando bajo. ma quando è una giornata di pioggia si sentono bassi. Desde luego estoy hablando en sentido figurado. Ovviamente sto parlando in senso figurato. Si usted conoce una persona que a veces está muy dispuesto a servir a Dios, Se voi conoscete qualcuno che spesso è molto disposto a servire Dio, pero de repente no, ma all'improvviso no, como dijo aquel, a veces sí, a veces no. come ha detto una persona, a volte sì, a volte no, Esa es una persona que no está definida como Ruth. si
tratta di una persona che non è definita come Ruth. Y por eso no puede entrar en esta categoría. Ed è per questo che non può rientrare in questa categoria. Porque la gente que ama y sirve a Dios, hermanos, Perché la gente che ama e serve il Signore es aquella que puede decir, como dice la Escritura, è quella che può dire, come dicono le scritture, bendeciré a Jehová en todo tiempo. benedirò il Signore in tutti i tempi. Su alabanza estará siempre en mi boca. La sua lode sarà sempre nella mia bocca. No solamente cuando reciba bendición. E non soltanto quando riceve la benedizione. No solamente cuando hay salud. Non soltanto quando c'è salute. No solamente cuando hay dinero en el banco. Non soltanto quando ci sono i soldi nel conto. No solo cuando hay un buen trabajo y buena casa. Non solo quando c'è un buon lavoro, una buona casa. Sino también en tiempos malos. Ma anche nei tempi difficili. La Biblia dice que vienen tiempos malos. La Bibbia dice che arriveranno i tempi difficili. No todos los días son buenos. Non tutti i giorni sono buoni. Buenos en el sentido, hermano, de estar cuidados por el Señor. Buoni nel senso di sentirsi proprio custoditi dal Signore. Si no digo también malos cuando vienen pruebas. Ma quando parlo dei giorni difficili sono quelli in cui ci sono le prove. Pero aquel que confía en el Señor es como el monte de Sión. Ma coloro che confidano nel Signore sono come il monte di Sion, Que no se mueve, sino que permanece para siempre. che non si muove ma che rimane lì per sempre. Entonces el cristiano indefinido es como una ola del mar. Per cui il cristiano indefinito è sono come le onde del mare, Porque se mueve según el viento que la lleve. perché si muove a seconda del vento che la trasporta. Santiago usa la expresión hombres de doble ánimo. E Giacomo parla degli uomini dal doppio animo. Y esta frase quiere decir una persona de dos almas. E questa frase si riferisce ad una persona che ha due anime, Que tiene doble cara. che ha una doppia faccia della moneta. Y una persona que tiene el corazón dividido. È una persona che ha il cuore diviso Y esa división está entre Dios y el mundo. e che questa divisione è fra il Signore e il mondo. Un día está con Dios, Un giorno si trova con Dio otro día se da una vuelta con el mundo. e l'altro giorno torna indietro nel mondo. Esta persona es una persona indefinida todavía. E questa è una persona indefinita ancora. No ha dejado las cosas viejas en el pasado, como dice la palabra. Non ha lasciato le cose vecchie nel passato. Las come dice cosas la viejas parola. pasaron. Le cose vecchie sono passate. Pero si alguno todavía guarda las cosas viejas, Ma se qualcuno ha ancora con sé queste cose vecchie, no puede tener su corazón agradando a Dios, hermano. il suo cuore non può gradire il Signore. Porque la Biblia dice que la amistad con el mundo Perché la Bibbia dice che l'amicizia con il mondo es enemistad con Dios. è inimicizia con Dio. Y Ruth dijo esta frase: E Ruth ha detto questa frase: tu Dios será mi Dios. il tuo Dio sarà il mio Dio. No quiero los dioses de Moab. Non voglio gli dei di Moab. No quiero los dioses de mis padres. Non voglio gli dei dei miei genitori. No quiero la fe que he dejado. Non voglio la fede che ho lasciato. La he dejado para siempre. L'ho lasciata per sempre. Eso es una conversión completa, hermano. E questa è una conversione completa, fratelli. Y esta mujer tenía esta característica. E questa donna aveva questa caratteristica. Entonces Booz se casó con una mujer definida. Per cui Boaz ha sposato una donna definita. Una mujer que no estaba viendo lo que dejaba atrás, Una donna che non faceva caso a ciò che lasciava indietro. sino que ella amaba ahora al Dios de Noemí, Ma che adesso amava il Dio di Naomi. al Dios de Il Israel. Dio di Israele. Y eso era lo que ella estaba abrazando, la fe. Ed ecco ciò che lei abbracciava, la fede. Pero si hoy en día nosotros abrazamos la fe del Señor, Ma se oggigiorno noi abbracciamo la fede del Signore, pero de vez en cuando le damos un abrazo al mundo, ma ogni tanto diamo un abbraccio al mondo, no es que es un abrazo solamente, ma no, pastore, è semplicemente un abbraccio. solo una vez al año. Una volta ogni tanto, Una vez al año no hace daño. una volta all'anno non fa male. Así dijo Sansón. È quello che ha detto Sansone. Esta vez saldré como todas. Questa volta ne uscirò come tutte le Seré altre. un campeón nuevamente. Sarò un campione ancora. Mas no sabía que Dios ya se había apartado de él. Ma non sapeva che Dio si era allontanato da lui. Porque él amaba a Dios. Perché lui amava il Signore. Yo creo que Sansón amaba a Dios. Io credo che Sansone amava il Signore. Él creció amando a Dios, hermano. Lui è cresciuto amando il Signore. Pero cuando él creció, su corazón se dividió y se partió en dos. Ma quando
quando è cresciuto il suo cuore si è diviso e si è spezzato a metà. Con una parte amaba al Dios de Israel, Con una parte amava il Dio di Israele, pero con la otra parte de su corazón amaba a las filisteas. ma con l'altra parte del suo cuore amava le Filistee. Y jugaba con Dios de esa manera. E giocava con Dio in questo modo. 1 año, 2 años, 10 años, no sé cuánto jugó Un anno, Sansón 2 con anni, Dios. forse 10 anni, non so per quanto tempo ha giocato Pero a questo gioco. aunque la misericordia de Dios es grande, Ma anche se la misericordia di Dio è grande, también Dios tiene paciencia que se termina. c'è anche una pazienza che finisce. Y Dios dijo, hasta aquí, Sansón. E Dio ha detto, è finita qua Sansone. Dios no desechó a Sansón, Dio non ha rifiutato Sansone. fue Sansón quien desechó a Dios. È Sansone che ha rifiutato Dio. Dios no se alejó de Sansón, Dio non si è allontanato da Sansone. Sansón se alejó de Dios. Sansone si è allontanato. Como decía el testimonio la hermana. Come diceva la testimonianza della sorella. Por eso nosotros debemos de cuidar nuestra relación con Dios. Ecco perché dobbiamo curare il rapporto con Dio. Y cuando vengan situaciones que quieren apartarnos de esa verdad, hermano, E quando verranno le situazioni che ci vogliono dividere e separare da questa verità, recordemos que Dios es santo. ricordiamo che Dio è santo. Y los que se acercan a Dios en santidad es necesario que se acerquen, dice su palabra. E coloro che si avvicinano al Signore è necessario che lo facciano con santità. Y aunque en este tiempo no se predica mucho de santidad, E anche se oggigiorno non si predica tanto di santità, en la boca de los predicadores ya no está de moda hablar de santidad, infatti adesso nella bocca dei predicatori non va più di moda, porque esto ya no vende mucho. perché non è una cosa che vende, non è una cosa No es muy redditizia. popular en este tiempo. Non è popolare oggigiorno. Pero la palabra de Dios es la misma de ayer, de hoy y por siempre. Ma la parola del Signore è la stessa ieri, oggi e sempre. Y la Biblia dice, mis palabras no pasarán. E la Bibbia dice la mia parola non passerà. No pasarán mis palabras. Non passerà la mia parola. dice. Entonces la primera característica de la iglesia de Cristo siendo esposa Per cui la prima caratteristica della Chiesa di Cristo come sposa es gente definida en el Señor, hermano. è l'essere definita nel Signore. Definida, sí, más de lo que éramos definidos en el mundo. Definita più di quanto lo eravamo nel mondo. Porque yo conocí un hombre muy definido para Dios. Perché io ho conosciuto un uomo molto definito per Dio. Ese hermano no pensaba 2 veces cuando tenía que hacer algo para Dios. E quest'uomo non ci pensava 2 volte se si trattava di fare una cosa per Dio. Y una vez le preguntaron, hermano, usted es de armas tomar, como dice el dicho. Es como, está siempre listo. E quindi c'era gente che gli diceva, E che ma tu sei sempre pronto, sei sempre disposto a fare. Que son refranes de mi pueblo, hermano. Perché sono i proverbi del mio popolo, del mio paese. Siempre está dispuesto, dijo. Sei sempre disposto, diceva. Y él dijo, sí, E lui rispondeva sì, porque si yo era definido para el mundo, perché se io ero definito per il mondo, cuanto más para Dios, hermano, dijo. quanto più lo sarò per il Signore. Antes a mí, decía este hermano en su testimonio, Prima quest'uomo mi diceva nella sua testimonianza, cuando a mí un amigo me decía, te invito a una cerveza, quando un mio amico mi diceva ti offrirò una birra, él decía, no, lui diceva no, porque una no es ninguna. perché una non è nessuna. Y a mí o me pones bien bolo o no me das nada. E a me o me ne esco barcollando o non voglio niente. Eso era antes. Era così prima, ovviamente. Pero después en el Señor, hermano, Ma poi nel Signore, ese hombre era definitivamente servicial para el Señor. quest'uomo, questo fratello, era definitivamente servizievole per il Signore. Si a él le decían, vamos a tener una reunión a la 1 de la madrugada para trabajar, Se gli si diceva ci sarà una riunione all'1 di notte per lavorare, él no preguntaba, ¿y por qué a esa hora, hermano? lui non chiedeva ma perché a quell'ora, fratello? Él estaba ahí para servir al Señor. Lui era lì per servire il Signore. Y esa es una gran característica de la iglesia de Cristo, hermano. E questa è una grande caratteristica della Chiesa di Cristo. Que lo sirvamos con todo nuestro corazón, Che lo serviamo con tutto il nostro con cuore, todas nuestras fuerzas, con tutte le nostre con forze, toda nuestra mente con tutta la nostra y mente con todo nuestro tiempo. e con tutto il nostro tempo. Hay una característica más que la iglesia de Cristo debe de tener C'è un'altra caratteristica che la Chiesa di Cristo deve avere para llegar a tener esa condición de siervos.
per arrivare ad avere quella condizione di servi. Y vamos a ver en Ruth capítulo 2, verso 2, E adesso leggiamo nel capitolo 2 di Ruth, versetto 2, que dice de esta manera: che dice questo. Ruth, la Moabita, disse a Naomi: lasciami andare nei campi a spigolare dietro a colui agli occhi del quale avrò trovato grazia. E lei le rispose: va, figlia mia. Ruth andò dunque e si mise a spigolare in un campo dietro ai mietitori, e per caso le avvenne di trovarsi nella parte di terra appartenente a Boaz, che era della famiglia di Elimelech. Ed ecco che Boaz giunse da Betlemme e disse ai mietitori: l'Eterno sia con voi. E quelli gli risposero: l'Eterno ti benedica. Poi Boaz disse al suo servo incaricato di sorvegliare i mietitori: di chi è questa fanciulla? Il servo incaricato di sorvegliare i mietitori rispose: è una fanciulla moabita, quella che è tornata con Naomi dalle campagne di Moab. Lei ci ha detto: vi prego, lasciatemi spigolare e raccogliere le spighe tra i covoni dietro ai mietitori. È venuta stamattina ed è rimasta in piedi fino ad ora e si è ritirata un momento solo per riposarsi. Oiga esta frase: déjame solamente recoger espigas en tu campo. E state attenti a questa frase: lasciami spigolare e raccogliere le spighe tra i covoni. Esa actitud de servicio no debe de faltar en nosotros, hermanos. Ed è questo atteggiamento di servizio che non deve mancare in noi. El apóstol Pablo a los romanos les dice que en lo que requiere diligencia, L'Apostolo Paolo diceva ai Romani che ciò che ha bisogno di diligenza, diligencia es como una entrega, pasión por lo que se hace. e la diligenza è proprio una vera e propria consegna di se stessi con passione per ciò che si fa. Y en todo aquello que se requiere ser diligente, E in tutto quel che ha bisogno di diligenza, no seamos perezosos. non siamo pigri, Tenemos que ser fervientes en el espíritu. dobbiamo essere ferventi nello spirito. Ferviente quiere decir algo que está hirviendo, E quindi un qualcosa che sta bollendo, algo de ánimo, qualcosa che ha coraggio, algo que se hace con todas las fuerzas y el corazón. un qualcosa che si fa con tutte le forze, con tutto il cuore. Esto es para servir al Señor, hermano. E questo per servire il Signore. El servicio del Señor no debe de ser a medias. Il servizio del Signore non si deve fare a metà. Ruth fue una mujer que desde el principio de su llamado, por decir algo, E Ruth è stata una donna che dagli inizi della sua chiamata ella se entregó al servicio. ha consegnato se stessa al servizio. Ella no esperaba privilegios. Lei non attendeva i privilegi. Ella trabajaba con humildad y diligencia. Lei lavorava con umiltà e con diligenza. Ella solamente decía: déjame ir al campo y recoger espigas. Lei chiedeva semplicemente: lasciami andare nell'aia a raccogliere le spighe. No buscaba derechos. Non cercava diritti. Ella deseaba servir. Lei desiderava servire. Ni siquiera era para ella. Non era nemmeno per se stessa. Era para su suegra Noemí. Era per la suocera Naomi. Ella quería poner sus manos al servicio de ella. Lei voleva disporre le sue mani al suo servizio. Por al eso, servizio di lei. por eso la iglesia de Cristo que busca ser esposa Ed ecco perché la Chiesa di Cristo, che vuole essere sposa, no pretende ser servida, hermanos. non pretende di essere servita, Quiere servir. vuole servire. Jesucristo mismo, el amado esposo, dijo: Gesù Cristo stesso, l'amato sposo, ha detto: yo no he venido a ser servido, io non sono venuto per essere yo servito, he venido a servir. io sono venuto a servire. Cuanto más nosotros, hermanos, que hemos recibido tanta bendición de Dios, E perché noi non potremmo farlo, che abbiamo ricevuto le benedizioni del Signore? somos deudores de ese Dios al cual servimos. Siamo debitori di quel Dio che serviamo. Yo pregunto, lo que hacemos para el Señor, hermanos, E io mi chiedo, ma cosa facciamo per il Signore? ¿es un fratelli? servicio de calidad? Si tratta di un servizio di qualità? ¿Es una entrega completa para el Señor? Ci stiamo dando al Signore completamente? ¿O lo hacemos porque no hay quien lo haga? O lo facciamo semplicemente perché non c'è qualcun altro che lo faccia? ¿O lo hacemos porque debemos de hacerlo, estamos obligados a hacerlo? O lo facciamo perché siamo obbligati, siamo costretti a farlo? Tenemos que hacerlo con diligencia, Dobbiamo farlo con diligenza, con entrega, con passione, con una gran, con carisma para el Señor.
con carisma per il Signore. No importa, hermano, si el privilegio es pequeño, E non importa se il privilegio è apparentemente piccolo, si el cargo que le han dado no tiene mucho sentido para los ojos de los demás, se non importa se l'incarico che ti hanno dato non ha senso agli occhi degli altri, o si es un gran ministerio. o se è un grande ministero. No importa lo que Dios te haya dado. Non importa cosa ti ha dato il Si Signore. somos fieles haciéndolo poco, Siamo hermanos, fedeli facendo poco, Dios nos va a poner en lo mucho. Dio ci metterà in alto. Dios honra a los que le honran. Dio onora coloro che lo onorano. Pero a veces esperamos que Dios nos lleve muy alto para empezar a hacer las cosas bien. Ma spesso aspettiamo che Lui ci porti in alto per fare le cose fatte bene. Los hombres que han llegado muy alto son los que han empezado desde abajo, hermano, Ma io vi dico che gli uomini e le donne che sono arrivati in alto sono quelli che sono partiti dal basso, poniendo todo su corazón y empeño en las cosas pequeñas. dando tutto di sé nelle cose piccole. Y cuando Dios mira aquello que hacemos, lo pequeño, E quando Dio osserva il nostro atteggiamento nei confronti del piccolo, entonces nos va a dar cosas grandes el Señor a nosotros. è allora che ci darà le cose grandi. Si a usted le toca barrer Se voi avete l'incarico di spazzare en el templo, nel tempio, tiene que hacerlo con gran alegría, hermano. dovete farlo con grande gioia. Así como yo barro esta basura, Señor, Così come io spazzo questa spazzatura, Signore, barre cualquier cosa que hay en mí, Señor. spazza tutto quello che c'è in me, Signore. Así como yo limpio tu casa, Señor, Così come io pulisco il tuo tempio, Signore, limpia tú la mía, Señor. pulisci tu la mia. Así como yo vengo a embellecer este lugar para el culto, Così come io vengo ad abbellire questo posto per il culto e il servizio, así también embelléceme a mí. allo stesso modo abbellisci me. Pero si lo hacemos, solo a mí me ponen. Ma se l'atteggiamento è soltanto me lo fanno fare, Estos hermanos cómo ensucian la casa de Dios. questi fratelli sporcano e basta. Voy a pedir cambio mejor. Adesso chiederò un cambio. Eso no es servir con alegría, hermano. Questo non è un servizio con gioia, fratelli. Eso es servir quejándonos. Questo è un servizio lamentandosi. Si a usted le toca predicar donde hay 1000 personas, Se voi dovete predicare dove ci sono 1000 persone, se prepara, ora y ayuna para predicar bien. forse vi preparerete, digiunerete e leggerete per predicare bene. Pero si le dice va a predicar y van a llegar 5 hermanos, Ma se vi dicono predicherai, ma arriveranno 5 fratelli, usted debe prepararse igual como se prepare con 1000. vi dovete preparare allo stesso modo come per 1000. Porque usted no le está sirviendo a esos 5 que llegan, Perché voi non servite quei 5 che arrivano, sino con la misma pasión y entrega, hermano. ma è con la stessa passione e la stessa consegna di se stessi. Así debemos de hacerlo, sea con pocos o con muchos. È così che dobbiamo fare, sia con i pochi che con i tanti. Los grandes mensajes que Jesucristo predicó, I grandi messaggi che il Signore Gesù ha no los predicato, predicó a las multitudes. non li ha predicati alle folle, Los predicó cuando llegó solo uno al culto. li predicava quando arrivava soltanto una persona al servizio. Una ocasión Jesús fue a hacer un culto a un lugar que se llamaba Samaria Una volta, in un'occasione, c'è stato un culto in Samaria y solo llegó una mujer ed è arrivata una sola donna y no era la mejor mujer, e non era la donna migliore, no era la que se comportaba mejor en la ciudad, non era quella che aveva il miglior comportamento nella città, era la que tenía peor testimonio, era quella che aveva la peggior reputazione, era la que tenía menos amigas, è quella con meno amiche, era la más criticada de todas, era la più criticata da tutti, pero ella llegó al culto ma lei è arrivata al culto y a ella le predicó el mensaje más grande acerca de la adoración. e lei ha ricevuto il messaggio più grande riguardo l'adorazione. A ella le predicaron el mensaje más grande, hermano, de la salvación del alma. A lei è stato predicato il messaggio più grande della salvezza dell'anima. A ella Jesucristo le dijo, si hoy bebes de esta agua, nunca más tendrás sed. È a lei che Gesù Cristo ha detto: se tu bevi da quest'acqua non avrai mai più sete. Él predicó ese mensaje más grande que nos quedó para nosotros también. Lui ha predicato questo messaggio che è il più grande che è rimasto a noi oggi. Pero si Jesús hubiera dicho, ay, solo una mujer vino, Ma se Gesù avesse detto: ma dai, ma c'è solo una donna, y miren la que ha venido, mejor me voy. e guardate quella che è venuta, meglio che me ne vada. Eso es lo que hacemos muchos de nosotros. Questo è quello che facciamo spesso noi, Porque creemos que la grandeza del servicio al Señor, hermano, perché crediamo che la grandezza del servizio del Signore es lo que vemos con nuestros ojos.
rispecchia ciò che vediamo con i nostri occhi. Pero cuando nosotros servimos al Señor debemos de verlo a Él. In realtà quando noi serviamo il Signore dobbiamo vedere Lui. Y Él merece la honra, la gloria y la alabanza, E Lui hermano. merita la gloria, l'onore, la lode. Y merece todo nuestro servicio. E merita tutto il nostro servizio. En otra ocasión Jesucristo fue llamado a dar un mensaje. In un'altra occasione il Signore Gesù è stato chiamato Y a dare solo un llegó messaggio. un hombre. Ed è arrivato un solo uomo. Solo uno. Solo uno. Y ese era un gran fariseo, hermano. Ed era un gran fariseo. Los peores enemigos de él. Dei peggiori nemici che aveva Gesù. Pero él no guardó su mensaje. Ma lui non ha trattenuto la sua parola. Como un hermano que llegó a predicar un día a una iglesia. Come un fratello che una volta è arrivato a predicare in una chiesa. Era un predicador que yo había invitado. Era un predicatore che io stesso avevo invitato. Y ese día del culto cayó una gran tormenta, hermano. E il giorno del culto è caduta una grande tempesta. Y no llegó bastante gente. E non sono arrivate molte persone. Llegaron poquitas personas. Erano in pochi. Y el hermano dijo, ¿y solo ellos van a venir ahora? E il fratello ha chiesto, ma sono tutti quelli che arrivano oggi? Y él guardó su papel, hermano, que llevaba. E lui ha messo via i suoi appunti. Dijo, no, si con poquitos no desperdicio mi mensaje. E ha detto, no, perché per pochi non spreco la mia parola. Ya voy a ver de qué les hablo. Adesso vedo di cosa posso parlare. Eso me dio a entender a mí que él predicaba para muchos. E questo mi ha fatto capire che lui predicava per i molti. Pero el Señor Jesucristo nos enseña otra cosa. Ma il Signore Gesù Cristo ci insegna un'altra cosa. Cuando vio que había un fariseo enfrente, le predicó la verdad. Quando ha visto che c'era un fariseo di fronte a lui, gli ha predicato la verità. Y nos quedó ese gran mensaje del capítulo 3 de Juan. E c'è rimasto quel grande messaggio del capitolo 3 del Quando Vangelo secondo Giovanni. Cuando Jesucristo habló con el fariseo que se llamaba Nicodemo. Quando Gesù Cristo ha parlato con il fariseo che si chiamava Nicodemo. Él no se frustró de hablarle a un solo hombre. Lui non ha sentito alcuna frustrazione per rivolgersi a uno solo. Al contrario, le predicó ese gran mensaje del nuevo nacimiento. Anzi, gli ha predicato questo grande messaggio del nascere di nuovo. Nicodemo, ¿quieres ver el reino de Dios? Nicodemo, vuoi vedere il regno di Dio? Debes nacer de nuevo. Devi nascere di nuovo. Debes nacer de nuevo. Devi nascere di nuovo. Nace de nuevo y verás la gloria de Dios. Nasci di nuovo e vedrai la gloria di Y Dio. vendrás también a ser como uno de nosotros. E arriverai ad essere come uno di noi. Qué mensaje más impactante, hermano. Ma che messaggio impattante, fratello. No se frustró por ser un mensaje para un hombre. Non si è frustrato per essere un messaggio per una persona. No guardó su papelito y dijo, es muy poco para tanto. Non ha messo via i suoi appunti per dire è uno solo per così tanto. Y en el capítulo 4, E nel capitolo 4 entonces el Señor también le habla a una mujer samaritana. il Signore si rivolge ad una donna samaritana. Capítulo 3 y capítulo 4 de Juan predica el Señor sus mejores mensajes. Nel capitolo 3 e nel capitolo 4 di Giovanni ci sono i Y solo, migliori y messaggi. solo llegó uno al culto. E sono arrivati soltanto uno per ogni culto. Si a usted le toca predicar alguna vez E se voi dovete predicare qualche volta y llega solo uno, e arriva una persona, no guarde su papelito, non mettete via gli appunti, porque el Señor lo está probando. perché il Signore vi sta mettendo alla prova. Y si usted es fiel en lo poco, E se siete fedeli nel poco, Dios lo va a poner en lo mucho. Dio vi porterà nella Si bontà. adora a Dios en lo poco, Dios te pondrá en lo mucho Se también. adori il Signore nel poco, Dio ti porterà nell'abbondanza. Esa es una característica muy grande de la iglesia de Cristo, hermano. Questa è una caratteristica molto grande della Chiesa di Que Cristo, debemos de servir a Dios con entrega y compasión. che dobbiamo servire il Signore con tutto il nostro cuore e con passione. Había una mujer en el libro de los Hechos que se llamaba Dorcas. C'era una donna nel libro degli Atti che si chiamava Dorca. Seguramente habrá oído de esta mujer. Sicuramente avrete sentito parlare di questa donna. Sobre todo las hermanas habrán leído alguna vez la historia o les habrán hablado alguna vez de Dorcas. Soprattutto le sorelle avrete sentito parlare di Dorca o avrete sentito dei messaggi A ver, su alguna Dorca. hermana que me diga cuál era la característica principal de Dorcas. Sentiamo qualche sorella che ci dica qual è la caratteristica principale di Dorca. Era muy servicial. Era molto servizievole. A ella no le habían dado un privilegio en la iglesia. Lei non aveva ricevuto un privilegio in chiesa, No le habían dado un puesto alto en la iglesia. non
aveva ricevuto un alto carico, un incarico, sino del talento que ella tenía, lo ponía al servicio del Señor. ma lei metteva al servizio del Signore il talento che aveva in sé. A veces tenemos nosotros muchas cosas que dar al Señor, hermano, pero no lo hacemos. Spesso abbiamo tanto da dare al Signore, ma non lo facciamo. Porque creemos que el servicio solamente viene a través de un llamado importante. Perché pensiamo che il servizio arrivi soltanto attraverso una chiamata importante. Importante a nivel de los hombres, Importante a livello degli uomini, pero es importante a nivel de los ojos de Dios. ma è importante a livello degli occhi di Dio. Poner al servicio los talentos que Dios nos ha dado. Mettere al servizio di Dio i talenti che Lui ci ha dato. Y Dorcas era una mujer muy servicial. E Dorca era una donna molto servizievole. Y lo que ella hacía era que era sastre, E ciò che lei faceva era tessere. era confeccionista de ropa. Era una sarta, sì. Confezionava i vestiti, dice lui. Y ella lo que hacía era, miraba a las hermanas que siempre las veía con el mismo vestido E quello che faceva lei è che quando vedeva le sorelle con gli stessi vestiti, y se iba para el mercado a comprar una tela andava nel mercato a comprare il tessuto y le hacía un vestido. e preparava il suo vestito. Y cuando la hermana venía y Y le cuando- decía, hermana, qué bonito su vestido, E quando la sorella arrivava e diceva: sorella, quanto è bello il tuo vestito? ¿es nuevo? È nuovo? No, lo único nuevo son estos remiendos que le he hecho, No, l'unica cosa nuova sono questi arreglos, reparaciones. riparazioni. Y le decía, yo le traigo un regalo de parte del Señor. E Dorca le diceva: ho un regalo per te da parte del Y Signore. le sacaba su vestido a su talla, hermano. E tirava il suo vestito su misura. ¿Cómo cree que se sentía esta mujer? Come pensate che si sentiva questa sorella? La que había recibido el vestido nuevo. Quella che aveva ricevuto il vestito nuovo. Porque en aquel tiempo eran otros tiempos. Perché quelli erano tempi diversi. La iglesia de Cristo estaba siendo perseguida. La chiesa del Signore veniva perseguitata. No había dinero. Non c'erano soldi. No había para ir a comprar a los Aldis. Non si poteva andare a comprare ai saldi. Aunque hubiera Black Friday y no podían ir a ese día. Anche se c'era il Black Friday, loro non potevano andare a comprare. Porque quel no giorno. había dinero en la bolsa. Perché non c'erano i soldi in tasca. No había oportunidad de ir. Non c'era l'opportunità di andarci. No podía ir a ningún buen almacén. Non potevano andare nei grandi centri No commerciali. podía ir a comprar a Zara ni a nada de eso. Non poteva andare a comprare da Zara in quei posti. in No, quei no negozi. alcanzaba ni para Shein ni Temu. Non c'era nemmeno i soldi per Shein e Temu. No alcanzaba para nada. Non c'erano soldi per niente. Pero tenían a una mujer adentro Ma aveva una donna con que loro confeccionaba con sus manos las che bendiciones. confezionava con le sue mani Y le ella- benedizioni. Ella decía, no puedo predicar, E lei diceva: non posso predicare. no puedo cantar, Non posso cantare. no puedo hacer grandes cosas para el ministerio. Non posso fare grandi cose Pero per il ministero. aquí están mis manos, Señor. Ma ecco le mie mani, Signore. Usa mis manos, Señor. Usa le mie mani, ¿Qué Signore. puedo hacer para servirte? Cosa posso fare per servirti? Ve a hacer vestidos, dijo Jesús. Vai a tessere i vestiti, le ha detto Gesù. Haz lo que puedes hacer para el Señor. Fai ciò che sai fare. ¿Qué per es lo il que usted Signore. puede hacer, hermano? E cosa potete fare? No voi? me diga que no puede hacer nada. Non mi dire che non sapete Algo fare puede niente. hacer. C'è qualcosa che Algo potete Dios fare. nos ha dado para hacer. C'è qualcosa che il Signore ci ha dato Pongámoslo per al fare. servicio del Señor. Mettiamolo a disposizione per il servizio del Signore. Hay un hermano en alguna iglesia, en algún lugar del mundo, C'è un fratello in una chiesa sparsa in giro per il mondo que el Señor le dio una gracia de hacer pasteles, por ejemplo. che il Signore gli ha dato la grazia di preparare delle torte. Y en todo un año él sabía cuándo cumplía años los hermanos de su ministerio. E in tutto l'anno lui sapeva quando c'erano i compleanni dei suoi fratelli nel Y ministero. él tenía aquello en mente y no importaba quién fuera. E lui ce l'aveva in mente, non importava chi fosse. Hacía una torta para llevarles el día de su cumpleaños. Preparava la torta da portargli il giorno del compleanno. Seguramente algunos ni se acordaban que estaban cumpliendo años ese día. Forse magari loro non si ricordavano. Pero che eso sono es gli anni. poner a disposición de Dios, hermano, lo que Dios nos ha dado. Ma è questo il modo in cui lui metteva a disposizione del servizio di Dio il suo talento. Y el hermano le llevaba su tortita al cumpleañero. E il fratello portava la sua tortina al fratello. ¿Cómo cree que se sentían los hermanos, hermano? Come credete che si sentivano i fratelli?
Y algunos de ustedes recibieron esos pasteles. E alcuni di voi avete ricevuto quelle Que Dios cose. bendiga los talentos que pone en las manos de cada quien, hermano. Che Dio benedica il talento che mette Y nelle lo mani digo, degli y lo altri. digo así libremente porque no está aquí. E lo dico liberamente perché non si trova qua. Hoy no está aquí con nosotros. Adesso non è qui con noi. Pero lo que Dios ha puesto en nuestras manos hay que ponerlo al servicio del Señor. Ma ciò che Dio ha dato nelle nostre mani bisogna metterlo al servizio di Lui. Algunos les dio de predicar. Ad alcuni ha dato il dono della predica. Predique a tiempo y fuera de tiempo. Predica nel tempo e fuori tempo. Algunos les dio el don de tocar un instrumento. Ad altri ha dato il dono di suonare degli strumenti. Suena esos instrumentos para el Señor. Suona quegli strumenti per il Signore. Algunos Dios los bendijo con una voz hermosa. Ad alcuni Dio li ha benedetti con una voce bellissima. Pongamos siempre esas voces al servicio del Señor. Mettiamo quelle voci al servizio del Signore. A algunos de ustedes Dios le dio la gracia para hacer vestidos. Ad alcuni di voi Dio ha dato la grazia per tessere dei vestiti. Compre su máquina y aunque sea remiendos le haga a los hermanos. Comprate delle macchine, fate quello che riuscite. Si usted tenía el don o supo arreglar zapatos, Se voi avevate avuto il dono o sapete sistemare le scarpe, compre una caja para herramientas y arréglele zapatos a la gente que lo necesita. comprate gli strumenti e gli attrezzi e sistemate le scarpe di coloro che ne hanno bisogno. Sirviéndole a los necesitados, le servimos a Dios, Perché hermano. servendo i bisognosi serviamo il Signore. Cualquier cosa que Dios haya dado para nosotros Qualunque cosa che il Signore abbia dato a noi no es nuestro, es de non Dios. ci appartiene, è del Signore. Es para el servicio de los hermanos. È per il servizio dei fratelli. Hermano, yo no puedo hacer nada. Pastore, io non so fare niente. Yo no creo eso. Io non ci credo. Yo creo que Dios a cada uno nos dio un talento. Io sono convinto che Dio ha dato a ciascuno di noi un talento diverso. Busquemos cuál es ese talento que Dios nos ha dado. Cerchiamo qual è questo talento che Dio ci ha dato. Busquémoslo y pongámoslo al servicio del Señor. Cerchiamolo e mettiamolo a disposizione del suo Porque servizio. así estamos sirviendo a nuestro Dios. Perché è così che serviamo il nostro Dio. Dorcas era una mujer muy servicial para el Señor. Dorca era una donna molto servizievole per il Signore. Era una mujer grande en la iglesia. Era una donna grande, di grande stima nella Chiesa. Al punto que cuando ella enfermó y murió, Tanto che quando lei si è ammalata ed è morta, mandaron a llamar al apóstol Pedro que andaba cerca hanno fatto chiamare l'Apostolo Pietro che si trova vicino para que él llegara a predicar al funeral, affinché arrivasse a predicare nel funerale, para que él consolara a las hermanas. per consolare le sorelle. Y llegó el apóstol Pedro. Ed è arrivato l'Apostolo Pietro, Pero más que el resucitar a una mujer, fue una pronunciación profética para la iglesia futura. e non solo ha resuscitato questa donna, ma ha fatto una dichiarazione profetica per la Chiesa adesso. Cuando la llevaron a ver el cuerpo de Dorcas, E quando l'hanno portato per vedere il cadavere di Dorca, en aquel tiempo había muchos que morían, e in quei tempi c'erano molti che morivano, pero no todos eran resucitados. ma non tutti erano risuscitati. No era que cada muerto una resurrección, Non è che ad ogni morte c'era una risurrezione, pero había gente que no podía morir. ma c'era gente che non poteva, anzi non doveva morire. Eso es cierto, no debía morir. Ed era la precisazione, non doveva morire. Y cuando murió Dorcas, E quando Dorca è morta, y Pablo y Pedro mira el cuerpo de Dorcas, e quando Pietro ha visto il suo corpo, sintió algo en su espíritu que le dijo, esta mujer no puede morir. ha sentito un qualcosa nell'anima che le ha detto: questa donna non può rimanere morta. Y todas las hermanas habían llegado vestidas con su ropa que le había hecho, todas, E tutte le sorelle erano arrivati con i vestiti fatti da lei como una forma de homenaje a la difunta. per rendere omaggio alla defunta. Qué bonito gesto que tuvieron las mujeres. Che bel gesto che hanno avuto le donne. Le Todas sorelle. llegaron con su vestido hecho por las manos de Dorcas. Sono arrivate tutte con i vestiti fatti da Dorca. Y le dijeron a Pedro, Pedro, mira este vestido, ella me lo hizo. Pasaba otra, este manto, ella me lo hizo. Arrivavano le sorelle da Pietro e gli dicevano: Pietro, guarda, questi sono i vestiti che mi ha fatto, questo è il mantello che mi ha fatto Dorca. ¿Qué vamos a hacer ahora? Adesso cosa potremo fare? Ya no vamos a estrenar ropa. Non potremo più avere dei vestiti nuovi. Se murió la que servía a Dios. È morta la donna che era al servizio di Dio. Y Dorcas representa a esa iglesia que sirve al Señor, Dorca hermano. rappresenta quella chiesa che serve Dio. Pero servirle con todo el corazón a Dios no nos exime de también pasar dificultades. E il servizio con tutto il nostro cuore per il Signore non ci esenta
dall'avere delle difficoltà e delle sofferenze. Y después de ese problema, después de esa enfermedad, muere Dorcas. Infatti dopo quella malattia Dorca è morta. Y cuando Pedro la vio, sintió algo en su corazón. E quando Pietro l'ha vista ha sentito un qualcosa nel cuore Y sacó a todas las que estaban llorando. e ha fatto uscire tutte quelle che piangevano. Y habló a Dorcas. E si è rivolto a Dorca Y le dijo, Dorcas, e le ha detto: Dorca, levántate en el nombre de Jesús. alzati nel nome di Gesù. Y aquel cadáver se incorporó, dice la palabra del E Señor. quel cadavere si è incorporato, diceva la Y parola del Dorcas se Signore. levantó nuevamente. E Dorca si è rialzata una volta ancora. Y Pedro la tomó de la mano y se la presentó a todas las mujeres y a los hermanos de la E congregación. Pietro l'ha presa per mano e l'ha presentata a tutti i fratelli e tutte le sorelle della congregazione. Todos los que habían llegado para llorar y derramar una lágrima por Dorcas. L'ha presentata a tutti quelli che erano arrivati per piangere per Dorca. Y todo ese llanto se convirtió en alegría. E tutto questo pianto si è tramutato in gioia. Y el mensaje de Dorcas está aquí en esta frase. Ed il messaggio di Dorca si trova in questa frase. Una iglesia que sirve no puede morir, hermano. Una chiesa che serve non può morire. Y la Dorcas que ha muerto en medio de nosotros. E la Dorca che è morta in mezzo a noi, La Dorcas que ha muerto dentro de nosotros. la Dorca che è morta dentro di tutti Ese noi, espíritu de servicio que hubo en algunos de ustedes en algún momento. è lo spirito di servizio che c'è stato in alcuni di voi in un Pero momento, que hoy se ha C'è- apagado. ma che adesso si è spento, Que ahora ha muerto. che adesso è morto. Y hay gente que dice, yo antes servía a Dios. Infatti adesso c'è gente che dice: io prima servivo il Signore, Antes sentía un fuego que ardía en mi corazón. prima sentivo un fuoco che ardeva nel mio cuore, Pero sucedió algo que ya no lo siento. ma è successo un qualcosa per cui adesso non lo sento più. Ahora el Señor te dice, Dorcas, levántate. Adesso il Signore ti dice: Dorca, alzati, Porque ese Dorcas del servicio a Dios debe de resucitar en nosotros. perché quella Dorca del servizio di Dio deve resuscitare in noi. No estamos en el funeral de la iglesia que sirvió. Non siamo nel funerale della chiesa che ha servito. Estamos en la fiesta de la iglesia que se levanta diciéndole, aquí está mi mano, Siamo Señor. nella festa, nella celebrazione della Aquí Dorca, está mi della chiesa tiempo, che si Señor. alza, che serve il Signore, che presta il suo tempo al Signore. Aquí están mis manos, Señor. Ecco le mie mani, Signore. Aquí están mis talentos, Señor. Ecco i miei talenti, Signore. Yo quiero servirte a ti, Señor. Voglio servire te, Signore. Esas son las características más importantes de la iglesia que va a ser la esposa del Cordero. Queste sono le caratteristiche più importanti della chiesa che sarà la sposa dell'agnello. Porque el Señor diseñó el perfil de su esposa. Perché il Signore ha disegnato il profilo della sua Y sposa. aunque podríamos hablar de muchas, las más importantes son aquellas definición y servicio al Señor. E anche se potremmo parlare di tante altre caratteristiche, le più importanti sono la definizione ed il servizio di Dio. Dice la palabra del Señor, con eso terminamos, E la parola di Dio dice, e concludiamo così, que cuando aquellos siervos estaban trabajando duro para el amo, dice che quando quei mietitori lavoravano sodo per il loro padrone, dijo el amo, ojalá que esperamos que cuando el Señor venga los encuentre haciendo así. ha detto il padrone, speriamo che quando il Signore ritorni vi trovi facendo così. El Señor no nos va a pedir cuenta de lo que hicimos en los años 80. Noi ovviamente non renderemo conto di tutto ciò che abbiamo fatto soltanto negli anni '80. Bueno, yo no había nacido todavía, dirá alguno. Io non ero ancora nato, diranno alcuni. Pero si usted dice, Señor, hace 5 años yo te serví, Ma se voi dite, Signore, 5 anni fa ti servivo, pero el Señor quiere hallarlo en el momento cuando Él venga sirviéndole a Él. ma il Signore vi vuole trovare servendo sul momento. No vive de recuerdos ni de sueños la iglesia. La Chiesa non vive per i sogni e per i ricordi del Vivimos de passato. un día a día. Viviamo un giorno dopo l'altro. No te va a pedir cuenta de lo que hiciste el año pasado. Non dovrai rendere conto di ciò che hai fatto l'anno scorso. Y aunque e eso basta. no es un tiempo perdido, E anche se non si tratta di tempo perso, pero cuando el Señor venga nos pedirá de lo que hoy estamos haciendo para Él. il Signore quando tornerà ci chiederà per ciò che adesso facciamo per Lui. Algunos podrán decir, mira, yo antes cómo predicaba. Alcuni potranno dire, sentite, voi non sapete come predicavo prima. Y ahora E adesso no sé qué me pasó. non so cosa mi è successo. Viera yo cuántas almas ganaba para Cristo. Non sapete quante anime ho portato ai piedi del Signore. Y hoy E adesso no tengo deseo de ir. non ho più il desiderio di andare.
esa Dorca Dios la va a levantar esta mañana. Questa Dorca è quella che Dio risusciterà questa mattina. Viera que yo antes oraba tanto para tener ese encuentro con Cristo cada mañana. Io prima pregavo tanto per avere quel incontro con Cristo durante le mattine. Y hoy, aunque lo deseo, no puedo. Adesso anche se lo voglio non posso, non riesco. Antes hacía tantas cosas para el Señor, Prima facevo molto per il Signore, pero hoy me siento vacío. ma adesso mi sento vuoto. Me siento que me falta tantas cosas. Mi sembra che mi mancano tante No cose. estoy motivado. Non ho la motivazione. Y aunque la Dorcas en nosotros esté moribunda, E anche se la Dorca in noi è moribonda, aunque esté en un momento del paso de la vida o la muerte, anche se si trova ad un passo tra la vita e la morte, el Señor te dice: hoy te levanto, il Signore ti dice oggi ti rialzo. porque para el que cree todo es posible. Perché per coloro che Puede credono è ponerse de tutto pie en possibile. esta hora, hermano. Potete mettervi in piedi in questo momento, fratelli. Yo quiero que usted le diga al Señor: levántame, Señor. Io voglio che voi diciate al Signore: alzami, Signore. Resucítame, Señor. Risuscitami, Signore. Ha habido cosas que han sucedido en mí que me apagaron el fuego. Ci sono state delle cose che hanno spento il fuoco dentro di me, Detuvieron el río, el fluir que había en mí. che hanno fermato lo scorrere del fiume che c'era in me. Pero hoy yo quiero que se levante nuevamente Ma ora voglio che si rialzi nuovamente, y que tu gloria vuelva en mi vida, che Señor. la tua gloria ritorni nella Se mia lo vita, podemos Signore. decir en esta hora al Señor. Possiamo dirlo in questo momento al Signore. Padre, en el nombre de Jesús, Padre, nel nome di Gesù, venimos delante de ti, Señor amado. veniamo dinanzi a te, Te Signore amato. ponemos en tus manos, Señor, nuestras vidas. E mettiamo nelle tue mani le nostre vite. Solo aquellos que creen este llamado, hermano, Adesso voglio che coloro soltanto che credono in questa chiamata, levante su mano, alziate le mani. sus manos que representan el servicio al Le Señor. vostre mani che rappresentano il servizio del Signore. Y dígale: aquí están mis manos, Señor. E gli diciate, ecco le mie mani, Aquí están mis pies. ecco i miei piedi, Aquí está mi tiempo, Señor. ecco il mio tempo, Signore, Mis talentos. i miei talenti. Vaya a buscar cuáles son sus talentos, hermano. Andate a cercare, a vedere quali sono i vostri talenti. Cuando la Biblia habla de talentos, Quando la Bibbia parla di talenti, no habla exactamente de los dones del Espíritu. non parla necessariamente dei doni dello Spirito. Son de habilidades que Dios nos ha dado. Sono le abilità che il Signore ci ha dato. Son de aquellas cosas, hermano, que podemos ponerlas al servicio del Señor. Sono tutte quelle cose che possiamo mettere al servizio del Signore. Lo que Dios te haya puesto, ponlo en las manos del Señor. Ciò che il Signore ti ha dato, mettilo a sua disposizione, a suo servizio. A algunas personas Dios le ha dado gracia, hermano, y sabiduría para hacer ciertas cosas. Alcune persone hanno ricevuto la grazia e la sapienza per fare determinate cose. Busca gente que necesita de esa gracia que tú tienes Cerca la gente che ha bisogno di quella grazia che hai tu y dáselo. e dagliela. Promueve lo que Dios te ha dado, Promuovi ciò che il Signore ti ha no dato, para engrandecimiento humano, non per ingrandire l'uomo, sino para el servicio del Señor. ma per il servizio del Signore. Eso, hermano, es algo que podemos hacer.